Un angelo dispettoso, o forse sono due. Uno vestito di bianco, coi boccoli d'oro, che sgranocchia marshmallow. L'altro, in chiodo di pelle, cicca storta in bocca, che tracanna caffè nero bollente. Vivine Enfante di Salibre d'Orange è un profumo divertente e spiritoso, con un sacco di note contrastanti che giocano a rincorrersi tra loro. Ecco il fiore d'arancio, che rincorre il caffè, che si nasconde dal cuoio e dal tabacco. Spunta la fava tonca, facca fuorino l'ambra che cerca la rosa. Un caos, una festa, un profumo perfetto per questa stagione dai colori caldi, dove le giornate accorciano e le foglie arrossiscano. Una fragranza che mette allegria e spensieratezza, per prendere la vita con la giusta leggerezza. Un fiore in bocca può servire sai, tutto fiore allegro sembra.